Oggi a Belfiore, in provincia di Verona, all'inaugurazione del primo stralcio del canale di irrigazione della lunghezza di ben 48 km erano presenti il ministro Salvini, il sottosegretario Morelli, il presidente della regione Veneto Luca Zaia e la delegazione regionale, tutte le autorità del territorio, oltre ai rappresentanti dei vari consorzi interessati. Come ci ricorda il consigliere regionale Dolfin, si tratterà della principale infrastruttura veneta per quanto riguarda l'irrigazione. Attingerà dall'Adige dopo aver attraversato, bagnando tre province, Verona, Vicenza e Padova, aggiungerà la città di Chioggia. La condotta sarà in parte superficiale, in parte sotterranea. La sua realizzazione è stata possibile grazie a un finanziamento del Ministero delle Infrastrutture attraverso il Piano Nazionale Ripresa e Resilienza. Finalmente darà la possibilità di avere maggior portata, garantendo efficienza ed efficacia in un elevato standard di sicurezza. Come fa notare il consigliere, si tratta di un fiore all'occhiello che dovrebbe aiutare in questo periodo che si teme sarà caratterizzato proprio dalla mancanza d'acqua a causa della siccità. Una struttura all'avanguardia come questa dovrebbe poter attenuare i peggiori risvolti del fenomeno, aiutando nel non disperdere quel bene prezioso che è l'acqua. Sarà il consorzio LEB a poter attingere dal canale per poter irrigare i territori, circa 350.000 ettari. Un ringraziamento da parte del consigliere a tutti coloro che hanno contribuito in un modo o nell'altro a realizzare questa importante opera.